è un regalo, è una mosca è una mosca, è una mosca è una mosca, è il tamaño più grande è un regalo, è un regalo flaco è un regalo, è un regalo è un regalo, è un regalo con 2 ca uno date vueltas Cristian perchè stanno dove stavo la crucha ahi tirai tirai con una un streamer un rajadito, ahi estan tenes que dejar profundo y sal y hacer su coma un salto un salto un salto un salto